Sia il Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi vettatori, adesso è bell'ora della nostra morte d'arte. Ave Maria, piena di grazia il Signore con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi vettatori, adesso è bell'ora della nostra morte. Amén. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era il Signore, sempre nel cielo e nel cielo. Amén. L'ho dato sempre sia. Santissimo nome di Gesù, Gesù e Maria. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le animi, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Regina della pace, Nel quarto mistero contempliamo l'assunzione di Maria in cielo. Preghiamo per i giovani. Illuminati dallo Spirito di Gesù, possano scoprire il progetto d'amore del Padre su di loro. Padre nostro, che sei in eccezio, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di Dio, prega per noi peccatori, adesso è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di Dio, prega per noi peccatori, adesso è il frutto del tuo seno, Gesù. Porta in cielo, dalle amici, specialmente le più risolose e le altre due, si ricordi. Regina della pace, prega per noi peccatori, adesso è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di Dio, prega per noi peccatori, adesso è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di Dio, prega per noi peccatori, adesso è il frutto del tuo seno, Gesù. Signore, hai costituito Maria, Regina del cielo, concedi ai nostri cari defunti di partecipare alla gioia e beatitudine della vita eterna. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, comincielo così in terra. Dall'altro, che sei nel nostro pane, così in terra, prega per noi i nostri debiti, come noi che riteniamo i nostri peccatori, e non c'è nulla in testazione, ma di traccia. Ave Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, piena di Dio, prega per noi peccatori, adesso è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amici. Ave Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amici. Ave Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amici. Ave Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amici. Ave Maria, piena di grazie al Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amici. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. L'ho dato sempre sia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Salve Regina, madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricordiamo, esso i figli di Eva. Adesso speriamo, gelente e piangenti, questo scavale dell'Apile. Forse dunque, la guarda nostra, rivolge a noi quegli occhi tuoi misericordiosi, e mostraci dopo questo esilio Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. Orash Or competitive, oh mia, non pa coûtero che nel marito. Noi canteremo color, la tua promessa molte da, salvezza e perdono. La mia voce sale a Dio e grido aiuto, la mia voce sale a Dio finché mi ascolti. Nel giorno dell'angoscia io cerco il Signore, tutta la notte la mia mano è testa e non si stampa, io rifiuto ogni conforto. Mi ricordo di Dio e gemo, medito e viene meno il mio spirito. Tu trattieni dal sonno i miei occhi, sono turbato e senza parole. Mi ripenso ai giorni passati, ricordo gli anni lontani, un canto nella notte che ritorna nel cuore, rifletto che il mio spirito si va interlocando. Forse Dio ci respingerà per sempre, non sarà più benevolo con noi, è forse cessato per sempre il suo amore, è finita la sua promessa per sempre. Può Dio aver dimenticato la misericordia, aver chiuso nel via il suo cuore, e ho detto, questo è il mio tormento, è mutata alla destra dell'Altissimo. Ricordo le gesta del Signore, ricordo le tue meraviglie di un tempo, mi vado ripetendo le tue opere, considero tutte le tue gesta. Oh Dio, santa la tua via, quale Dio è grande come il nostro Dio, tu sei il Dio che opera la meraviglie, manifesti la tua forza a fare gesti. È il tuo braccio che ha salvato il tuo popolo, i figli di Giacobbe e di Giuseppe. Ti vivero le acque, Dio, ti vivero e ne furono sovolte, sussultarono anche le avissi. Le nubi rovesciarono acqua, scoprirono.